Si sta registrando? Si registra oppure no qua? Totti de, messun che, totti de. Da per me, messun che, totti de. Da per me. Tec. Qui sigla improvvisata visto che siamo in una differente sede dalle normali registrazioni di Totide. Stiamo testando un nuovo computerino, un microfonino che non è nuovo ma è il fratello minore di quello che uso di solito. Spero che la registrazione venga bene uguale. Sì, no, non lo so, anche perché non ho le cuffie da poter sentirmi il ritorno. Niente, questo è prova prova. Check 1 2 3 prova prova. Prova i microfoni, questo è il suono che sale dalla metropoli. Grandi Corveleno. Ascoltatevi Corveleno. Questo non è un podcast dove suggerisco canzoni, però così è un'improvvisata e un check sound. Check sound. Vediamo come esce. Forse devo alzare un po' il microfono. Devo alzare un po' il microfono? O devo avvicinarmi al microfono? Boh. Fatemi sapere. Ci vediamo domani. Perché tanto ha messo un che. Totti de. Che ho detto Corveleno, ma sono i Colle del Fomento. Piccolo lapsus. Ora potete andare in pace.